Mi è uscito Tandoci ha il senso Stronze No, no Eccola E' mare, gli spaccio Evo S*****o, vabbè, lo caga Quando arrivava Ti stavo aspettando Con due occhi, i più grandi del mondo Vai, migasi, continua Lata rossa, lata rossa, coca cola Sì, stava cantando Orezza Berti E va bene, è così Senza Orietta Barry Breddy McGregor No, invece che Freddie Mercury Breddy Mercury No, Barry Mercury Una volta ho visto un montaggio di Katie Barry con la faccia di Barry Sopra, Katie Barry Che ero morto Indovina che io l'ho fatto fare E non per prendere i meriti Chi, tu? Sì No, Michael Non lo so, io l'ho visto Un gruppo serine Che era il potere Ma che? La f***a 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 Dico tutto la verità Com'era quel coso? Faccio i soldi? Raga, vi troppo i soldi Com'è quando ragazzi succede qualcosa? Adesso basta, dico tutta la verità Adesso basta, parlo io Ora tocca a me Adesso parlo io Non potete credere cosa a me è successo Guarda, parlo io Qualcunzio quello che è te Quella che si è preso Ho litigato con Tony Sì, tavone Eh ma questi cazzo No, no Ma che male fa l'MP5 ragazzi Ma che cazzo è? Con una DMV con i 30 volti Ok, immortale quell'arma Eterna Eterna Ma non l'hanno baffata Perché stamattina? Il 30 colpici L'hanno baffata ieri Silent Non l'hanno annunciata però Hanno fatto un silent buff Questa è la prima volta che succede Veramente una roba simile Ok, guys Hai già visto Ma che cazzo Che cazzo è? Ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Finchia ha preso pugni da braccio Madre di Dio E' dietro E' dietro un paio Nè, Moon Guardate questo cico Come se la sgasa Io ho detto che ho avuto sul tetto No Allora, tu ho fatto una roba A palo Quanti monti Mi sta spawnando con la tastiera La spacco Sì, nessuno Partita vi giuro bizzarro, raga Slacca L'auto di pelle No, raga Ma che non li hanno questi L'auto di pelle Cioè Te le suoni, Leo Il flauto di pelle È un bel Vado, l'ho pingato Le ho ucciso tutti Le mp5 Fai i bughi Fai i bughi Fai i bughi Ok No, no, no No, ma che ti dice Agis, buddy In dire, brado Il 23 Sgasa, brado Scudetta, raga Scudetta Stimmi verso Discord, raga Stimmi verso Discord Thank you, raga Arcozio No, ma chi l'ha invitato, raga? Ma come è entrato? No, ma Vabbè, ma guarda che skin C'ho la skin più grossa del server C'ho ancora C'ho ancora la skin C'ho ancora la capoccia Porco 2 C'ho la skin Che sembra roba Che può andare Ma che è? Vaglio su se Vaglio su Vaglio su Sguale Aiuto Raga C'è Giustin Mieber C'è stato anche Massimo Boldi, raga Perché? Scusa La famosa pernacchia Ma di Giustin Mieber Qua ragazzo Io non capivo Non capivo Nessun Massimo Boldi Che cavallo di battaglia 8000 di danno Questa ancora che svolazza La famosa pernacchia Con la pernacchia Massimo Boldi Esatto C'è ragazzo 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 Però brutto è il balletto Quello che ci va su TikTok Voglio imparare a farlo Assolutamente E manco è virale comunque No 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 Eh madre Mi spazio è Che c***o Coltellino C'è la carne Vabbè Caga Tigre e robe in gala Ragazzo assurdi Che stiamo peccando oggi Oh però Lasciamene uno però Li sto spazvolando bro Li sto spazvolando Senti come si casa Senti senti Ma ci sei? Il momento di Per espodere la casa Trostuno Leo Non è che sono Stunati Leo C'ho Maledetti Maledetti Craccato Tato ancora Poverino questo Poverino Ogni volta che la canta È diverso Esatto Ma io non so manco Che dice Il testo si evolve Interessa solo il ritmo Esatto E poi Come quella Quando non si parla Dicono le ultime frasi Ultime Ultime Questi stanno tutti qua Stanno cazzati Vado di silenzio io Da quell'altro Io vado da quell'altro Aspettano Io voglio fare rumori Invece Vado a farmi sentire Fatti sentire Fatti sentire No Minchia C'è un head glitch Napoli M***a apri fire Mi è uscito Tanto c'è C'era lui C'è anche il pancio Sul testo Stanno attorno a tutti Stanno attorno a tutti Sì E' un tetto C'è un altro Uno mi ha detto Stronzo Bombardo Che cazzo era Il suo bombard Il suo bombard Ma no È il mio Blu È il mio Sì sì Tu È il tuo È il tuo Ottimo Riffrino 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 Nice Bella Oh ragazzi Ho ucciso una C'è tanto Mi fa Stronzo In realtà L'MP5 È secondo me È fortissimo Questo qua L'MP5 Questo qua Ti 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 spacca Cioè ti distrugge Questo Non ti spacca Ti distrugge Oh L'MP5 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 L'MP5